Musica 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 da 55 barra 56 anni di matrimonio un augurio ma qual è il trucco dell'amore? la fantasia o bere tanto caffè e la cioccolata? il trucco dell'amore è a sopportarsi e a sopportarsi e a sopportarsi e a sopportarsi bene e a cioccolata, è fantasia capito? allora, la sara 3,2, go! agori, sposi e noi vi auguremo tanto di crescere e moltiplicarvi che fai un bel viaggio, che fai divertissimo bravo, il primo che capa là del viaggio di notte, bravissimo grazie mille agli zini della sposa grazie direttamente da Gardaland i cugini, via, auguri auguri ma cammino in Australia in Australia, l'Italia è uno intanto portavano giusto intanto portavano giusto 3 cugini, sembrano tutti 3 uguali ma su 3 niente scegliamo e attack è posto, grazie, auguri ok, 4 fanciulle, via tanti auguri a Marco e Giorgia Marco e Giorgia hanno sbagliato matrimonio fantastico, prego grazie prego auguri prego già fatto prima ah sì, erano quelle di prima ok biondo stop auguri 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 tanti auguri ciancio e Sara e Ciano e Fede ma si parla che io un poco parla che ti amore e noi abbiamo detto auguri e abbiamo detto auguri e tutto il cuore tutto il cuore una buona vita insieme auguri tanti auguri a Nicola e Sara ripeti no aspetta aspetta fumo così tanti auguri a Nicola e Sara tanto un po' ciao ciao da Vincenzo Silvia Hermione Tomato tanti auguri e guardatevi qua per qualche anno ciao ciao da Vincenzo ciao ciao ragazzi mi raccomando tenete due che sono solo sette mesi che mi sono sposata ce ne ho già due palle e così mi sposi a parte Emiliano e Elena i tuoi cucini e per 9 anni siamo arrivati qua mi fermo che siamo rossi tanti auguri a secondità di agli sposi Sara e Ciancio vieni qua tanti auguri vai ciao agli sposi a casa parte mia eh tali auguri sposi tanta felicità tanta serenità mi anche d'avventure Tiro di ama, tiro di ama, tiro di ama, zuma, biondo, zuma, zuma, bella biondo, aspetta, tiro su adesso, recupera, recupera, come sempre è piaciuto quel che va fuori, tum, ma vergogno, ma vergogno! Azzaganagabu, azzabanagene, azzanà, azzuccio, azzaganagabu! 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 Grazie a tutti! Allora io oggi quando sono uscito dalla chiesa gli ho detto, mi sono avvicinato al sposo, benvenuto nella grande famiglia dei becchi e gli ho fatto vedere la sede, è una grande famiglia. Tanti auguri agli sposi, sono così banali, grazie. Sara e Nicola, cercate di fare i bravi e di comportarvi sempre bene. Come ha fatto il vostro giro. Bello, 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 bello. Allora spero proprio che il vostro matrimonio sia basato sulle basi solite di amore e soprattutto una casa rocciosa su cui costruire questo futuro. Allora, siamo qui riuniti per augurarvi perché insomma, ma soprattutto, visto che ormai la giornata è finita, auguriamo un bello viaggio di notte. Sarà, cianci, tanti auguri, grandissimi, bea cerimonia, maracomani in Australia, fei duomari, vuoi sentarsi io, lo sovemo, e tante belle cose. E sarà un bacione e tanti auguri, ciancio, sarabaccio. Che cazzo. Auguri. Auguri, ciancio, ma raccomando, comportati bene. Sì, sempre bene, bravissimi, buoni e buona fetta. Ciao. Grazie, ciancio, grazie per avermi invitato qua anche a Sara, grazie. Ti auguro proprio una piccita immensa per tutta la vita. Tanti auguri, spero che sia una buona unione, lunga e duratura, con dei proi e impara a sguarcare. Cio ne stanno solo i bambini, ciancio. Tanti auguri, ciancio, sara, fai che ne tante, vieni in Australia. Cerchè di stare là, che qua, non mi ha tanto di bo. C'è freddo. C'è freddo, vado a farlo. Lascia perdere. Ciao. Ciao, agno. Bye. Ciao. Ciao. Mi basta. Vi voglio tantissimo bene.